La busa dell'acqua dei Eto. Questa, busa d'acqua che in dialetto veneto assume il significato di buca dell'acqua, è stata risistemata e ripristinata circa 15 anni fa dal proprietario Luigi Busetto ed è a lui dedicata. È una delle più vecchie delle zone ed è presente da circa metà Ottocento. Si trova infatti nel crocevia fra le due strade che da Farra di Soligo e da Soligo portano in cima al santuario di Collagù. Veniva usato dalla famiglia Busetti e da Fittavoli, che un tempo lavoravano nelle vigne e nei pascoli di Collagù, per abbeverare il bestiame che nel periodo estivo stazionava nelle stalle. Era uno sosta di ristoro per gli animali dopo la lunga salita dai paesi sottostanti, per pellegrini che si recavano al santuario dell'Addolorata e per i contadini che prendevano l'acqua con la calliera per fare la polenta. Ogni stalla presente a Collagù conteneva dai 2 ai 6 animali, numero generalmente posseduto da un unico nucleo familiare che era piuttosto ridotto, ciascun aggregato domestico era proprietario di 2 o 3 mucche, un paio di giovenche, alcune pecore, qualche capra e diverse galline. L'attuale strada, una volta sentiero, correva un tempo a livello della busa. La busa dell'acqua dei Eto è da sempre alimentata dagli scoli della collina circostante e dall'acqua piovana. Al suo interno, dopo la sistemazione, sono stati liberati 19 pesci rossi. Sono state piantate delle ninfee bianche e rosse, delle calle, e posizionate le panchine. L'area è messa a disposizione e curata tuttora dai proprietari per turisti e gli appassionati di questo splendido luogo. Si prega pertanto di lasciare in ordine, di non rubare i pesci e i fiori e di non lasciare rifiuti e di non gettare rami e sassi al suo interno.